Avellino vuoi? Avellino vuoi? Questa me la cancellate, questa me la cancellate una volta, una volta, non lo facciamo mai, ma questa me la dovete concedere. Su le braccia di nuovo, su le braccia di nuovo, su le braccia di nuovo, via via via. Ragazzi, ragazzi, questa ancora concedete me la cancellate. Noi odiamo il calcio Catania! Noi odiamo il calcio Catania! Noi odiamo il calcio Catania! Noi odiamo il calcio Catania!